vuoi aver da me non ti dà nessuno. Gli uomini appena possono lo fanno. Le donne sempre l'han desiderato. Mi promettesti nozze ed il rispetto. Ma rispondesti io te l'avrei dato. Se non fossi entrata nel mio letto. Venite. Dov'è la bellissima regina di Danimarca? Dov'è? Cosa vuoi, Ofelia? Sotto un sasso l'han sepolto, senza fiori, senza pianto. Andrà in cielo, andrà all'inferno. Ci ha lasciati, non ritorna. Da quanto è in questo stato? Come ti senti, Ofelia? Bene, Dio vi benedica. Dicono che il gufo era la figlia di un fornaio. Signore, uno sa chi è, ma non sa chi potrebbe essere. Tutto vada bene. Dobbiamo avere pazienza. Però come si fa a non piangere pensando che è sepolto? Quando mio fratello lo verrà a sapere, vedrete. Vedrete. Grazie dei vostri buoni consigli. Avanti, prendi la carrozza. Avanti, su, su. È tardi, andiamo. Povera Ofelia. Divisa da se stessa e dalla sua ragione. Buonanotte, signor. Buonanotte. Cari amiche, buonanotte. Buonanotte. Segui la Orazio. E non perderla di vista, ti prego. Allora lei disse. Mi avevi promesso le nozze ed il rispetto. Li avresti avuti? Li avresti avuti? Lui ha detto, mia cara. Se non venivi nel mio letto. Se non venivi nel mio letto. Ofelia. La viola del pensiero è per il ricordo.
prego, Nure, non dimenticarmi. Prendi anche il rosmarino. Sta bene insieme con le viole. Ecco per voi un garofano e un candido giglio. Questa è l'erba cipollina per piangere. Ce n'è anche per me. Si porta in chiesa la domenica per il perdono. Una margherita. Ah, vi darei le violette, ma sono appassite quando è morto mio padre. Dicono che ha fatto una bella morte. È possibile che il suo senno le sia stato distrutto come la vita di un vecchio. I suoi rami a specchiarsi nell'acqua. Ofelia vi si era arrampicata per addobbarlo delle sue ghirlande di ranuncoli, margherite e rose selvatiche. Ma il ramo che la sosteneva, invidioso della sua rara bellezza, l'ha tradita e lei è precipitata con i suoi fiori. Quando le sue ghirlande, i suoi trofei d'erba, sono caduti in acqua con lei, le sue vesti l'hanno sostenuta. Come un fiore leggero per un po' l'hanno tenuta a galla. E intanto lei continuava a cantare strofe di vecchie canzoni, inconsapevole della sorte crudele che l'attendeva. Come una sirena a suo agio in quell'elemento. Ma a poco le sue vesti, appesantite dall'acqua, non l'hanno più sostenuta. Il suo canto si è perso nel mormorio del ruscello. Povera Ofelia. Mio Dio, allora è annegata.